Da Verona per Verona Crotone Massimo Zennaro. 3 vittorie consecutive, 2 esterne, 10 punti nelle ultime 4 partite. Il Verona, dopo alcune giornate di appannamento, ha ripreso a correre dalla caccia alla zona alta della classifica, ma anche il Crotone, tolta la sconfitta in casa della Sampdoria, è in buon periodo di forma e ha un cammino convincente. Il tecnico di casa Andrea Mandorlini punta sul 4-3-3, Raffaele in porta, Abate, Maietta, Mareco e Scaglia in difesa, Russo, Taxidis e Alfredson a centrocampo, Pickelman, Ferrari e Gomes di punta. Il Crotone deve rinunciare al brasiliano Gabbionetta e a Galardo squalificati, oltre ai giocatori impegnati con le varie nazionali. Leonardo Menichini schiera il 4-2-3-1, Bindi tra i pali, Correia, Todeschi, Abruzzese migliori 4 della difesa, Maiello e Eramo a protezione, De Giorgio, Sansone e Gaetano Khalil dietro, all'unica punta il bosniaco Djuric. Arbitra Claudio Gavillucci di Latina, assistenti Stallone e Citro, 10.000 gli spettatori, forse una cinquantina i sostenitori del Crotone. C'è il sole, la temperatura è attorno ai 10 gradi, il terreno di gioco in buone condizioni. Studio. Ha colpito il capoluogo della Liguria. Il Verona in vantaggio, 17° minuto, Pilkman, Verona 1, Crotone 0. A Verona siamo al 18° minuto, il Verona è passato in vantaggio circa un minuto fa con Pickelman, c'è stato un cross dal fondo sulla sinistra di Alfredson, perfetta la scelta di tempo di Pickelman, a contatto con Migliore, l'attaccante più in alto ha colpito di testa, la palla si è impennata e ha superato il portiere Bindi, quindi il Verona che è andato in vantaggio dopo un buon periodo del Crotone che era riuscito ad uscire dalla linea difensiva, e però nel momento migliore del Crotone questa discesa sulla sinistra di Alfredson, come sempre fondamentale per la squadra di Mandorlini, e la rete di Pickelman. 19 minuti giocati, Verona 1, Crotone 0, linea Brescia. A Luigi Ferrari ha pareggiato il Crotone, il gol in mischia di testa mi è parso di Khalil al 40° minuto, quindi Verona 1, Crotone 1. Verona siamo al 43° minuto, dopo un lungo periodo di pressione è arrivato il pareggio del Crotone, una punizione da sinistra, la palla in mezzo all'area, la deviazione di Khalil, poi il pallone in rete, il pareggio meritato dal Crotone che poco prima era stato ancora pericoloso con Sansone, questa volta sulla destra, il tunnel al limite dell'area Mareco, poi il tiro cross e la parata di Rafael. Da segnalare un altro cartellino giallo ammonito per proteste l'attaccante bosniaco del Crotone, Djuric. 43 minuti e mezzo, Verona 1, Crotone 1, linea Brescia. A Verona 46 minuti e mezzo, un minuto e mezzo alla fine, il Verona in attacco, il tiro, il diagonale della rete, il Verona in vantaggio, in recupero, il gol di Maietta, l'inserimento del difensore, il pallone in rete con il destro, Verona davvero che non molla mai dopo il pareggio pochi minuti fa del Crotone, tutto in attacco il Verona, e la rete che è arrivata al 2° minuto di recupero di Maietta, quindi siamo al 47°, manca un minuto alla fine dei 3 di recupero, il Verona di nuovo in vantaggio sul Crotone per 2-1, linea Brescia. È finita a Verona, Verona batte Crotone 2-1. Sì, una partita incredibile, il Verona in vantaggio al 17° del primo tempo con Pickelman, il colpo di testa in mischia, poi il Crotone ha preso il sopravvento, molte occasioni da rete fallite, Verona in grandissima difficoltà, è chiuso nella sua area di rigore, comunque una traversa in contropiede di Doninelli al 40° della ripresa, meritatissimo il pari del Crotone con il colpo di testa di Khalil. Il Verona a questo punto si è riversato in attacco, prima un colpo di testa pericoloso di Ferrari di poco alto, e al 47° la percussione centrale di Maietta dal limite il destro nell'angolo più lontano, prima rete del difensore, rete che vale i 3 punti e soprattutto la 4ª vittoria consecutiva per la squadra di Mandorlini. Buona comunque la partita del Crotone, forse troppo impreciso in fase realizzativa allo stadio Bentegodi, Verona batte Crotone 2-1.